Whitman, poesia dei molti in uno. Una nazione che si fa conoscere e io cresco nell'unico modo che mi permette di essere apprezzato. Non respingo nessuno. Accetto tutto, riproduco tutto sulle mie proprie forme. Una stirpe che dà testimonianza con il comportamento. Siamo ciò che siamo, essere nati. È una risposta sufficiente ad ogni obiezione. Noi ci approntiamo come si appronta un'arma. Noi siamo potenti e fortissimi noi stessi. Noi siamo operativi in noi stessi. Noi siamo autosufficienti nella varietà di noi stessi. Noi siamo i più belli per noi stessi e in noi stessi. Nulla è peccaminoso per noi al di fuori di noi stessi. Qualunque cosa appaia, qualunque cosa non appaia, noi siamo belli o peccatori in noi stessi. Hai mai pensato che ci potrebbe essere un solo essere supremo? Ci potrebbero essere un numero qualunque di supremi. Uno non può compensarne un altro, come un occhio non può compensare l'altro, o un'esistenza controbilanciare un'altra. Tutto è eleggibile per tutto. Tutto è per gli individui. Tutto è per te. Nessuna condizione è vietata. Non di Dio né di altri. Se una si perde, tu sei inevitabilmente perduto. Tutto passa per il corpo. Il solo benessere ti mette in relazione con l'universo. Genera grandi uomini. Gli altri seguiranno. Come osa un uomo malato o un uomo sottomesso scrivere poesie? Qual è la storia o il libro che non sia malato? Pietà e conformità per coloro che ne vogliono, pace, obesità, lealtà per coloro che ne vogliono. Io sono colui che, con sarcasmo, obbliga uomini, donne, nazioni a sollevarsi dai loro seggi e battersi per la loro vita. Io sono colui che se ne va per le strade, con una lingua tagliente a chiedere a tutti quelli che incontro, e lo chiedo ora a te lassù. Chi sei tu che hai voluto che ti si dicesse solo quello che sapevi da prima? Chi sei tu che hai preteso che un libro solo partecipasse del tuo non senso? Sei tu o vorresti essere migliore di tutto quello che c'è mai stato prima? Se vuoi essere migliore di tutto quello che c'è mai stato prima, vieni, ascoltami e io ti ascolterò. Diffida della grazia, diffida della delicatezza, diffida del dolce succoso, del suggere il nettare del miele. Guardati dal progressivo umano maturare della natura, guardati da ciò che precede il decadimento dell'inflessibilità di stati e uomini. Epoche, premesse, poemi, da molto tempo hanno messo insieme materiali disordinati. L'America porta i costruttori e porta il suo stile. Fieri bardi hanno fatto il loro lavoro e poi sono passati ad altre sfere. Una sola opera rimane in peritura, quella di superare tutto ciò che hanno fatto. L'America, aperta agli stranieri, resta salda con i suoi, resta appartata, estesa, multiforme, sana. Diffonde la giusta utilizzazione di chi l'ha preceduta. Non rifiuta né loro né il passato, né ciò che hanno prodotto nelle forme loro, o fra politiche diverse, o con l'idea di caste e di antiche religioni. Impara la lezione con serenità, prende coscienza del cadavere, lentamente trasportato fuori dalle sale da pranzo e dalle camere da letto della casa. Avverte il lieve indugiare sulla soglia di chi, ai suoi tempi, era il più forte. Capisce che la vita si è trasferita nell'erede che si avvicina, bello e vigoroso, e che sarà all'altezza dei suoi giorni. In un'epoca c'è una nazione che deve fare da guida, una terra che deve essere promessa e sicurezza per il futuro. Questi stati sono il poema più vasto, dove non c'è una sola nazione, ma un insieme brulicante di nazioni, dove le azioni degli uomini corrispondono alle diffuse attività trasmesse giorno e notte, dove ci sono splendide masse in movimento, distrattamente attente ai dettagli, dove ci sono teppisti, barbe, amicizia, aggressività, ma l'anima ama, dove ci sono treni defluenti, folle, uguaglianza, diversità, che l'anima ama, razza delle razze e bardi ad avvalorarla. Uno, in mezzo a loro, solleva verso la luce il suo viso occidentale.
Per lui la fisionomia ereditaria trasmessa dal padre e dalla madre, i suoi primi elementi, sostanze, terra, acqua, animali, alberi, creato dal ceppo comune, che ha spazio per il lontano e viene per il vicino, abituato a fare a meno di altre terre, perché incarna questo paese, che lo attira, anima e corpo, verso di sé, gli si appende al collo con incomparabile amore, e gli affonda il muscolo semitico nei suoi pregi e difetti, e in lui trasforma in parola la geografia, le città, gli inizi, gli eventi, le glorie, le defezioni e le diversità. E in lui riversa fiumi, laghi, baie, il Mississippi, con le sue piene autunnali e il corso che muta, il Missouri, il Columbia, l'Ohio, il San Lorenzo e l'Hudson, che si versano con amore in lui. La vastità blu sul mare, lungo le coste del Massachusetts, del Maine, o sul mare della Virginia, del Maryland, o sull'interno, Champlain, Ontario, Erie, Huron, Michigan, Superiore, o sui mari texani, messicani, cubani, della Florida, o sui mari fuori dalla California e dall'Oregon, che si armonizzano alla vastità delle acque sottostanti, come l'ampio respiro della terra e del cielo si accorda con lui. E se si estende la costa dell'Adriatico, o si estende la costa del Pacifico, se anch'egli con loro si protende da nord a sud, allargandosi ad est e ad ovest, e toccando tutto ciò che si trova nel mezzo, sbocciano da lui germogli per pareggiare la crescita del pino, cedro, abete, quercia, robina, castagno, cipresso, iccori, tiglio, cotone, tulipano, cactus, tamarindo, arancio, magnolia, cachi. In lui grovigli aggrovigliati, come in ogni calneto o palude. Si adatta ai pendii e alle cime dei monti, alle foreste ammantate di ghiaccio trasparente, con i ghiaccioli che pendono dai rami. Da lui i pascoli dolci e naturali, come savane, altopiani e praterie. Per lui voli, canti, gridi che riecheggiano quelli del piccione selvatico, del rigogolo, della folaga, dell'anitra, del buteo, del falcone, dell'ibis bianco, della gallinella d'acqua, dell'allocco, del germano, della tardona pezzata, del mimo, della poiana, del condor, dell'airone cinerino e dell'aquila. Il suo spirito abbraccia lo spirito del suo paese, aperto al bene e al male. Abbraccia l'essenza delle cose reali, dei tempi antichi e di quelli presenti. Abbraccia spiagge appena scoperte, isole, tribù di rossi aborigeni, vascelle sbattuti dal vento, approdi, insediamenti, la rapida crescita di statura e forza, la perfidia superba dell'anno, la guerra, la pace, il realizzarsi della Costituzione, i singoli stati, il semplice elastico schema, gli emigranti, l'unione, sempre gremita di gente che blatera, ma sempre calma e invincibile, l'entroterra inesplorato, case di legno, radure, animali selvatici, cacciatori, accalappiatori, abbraccia la multiforme agricoltura, le miniere, la temperatura, la gestazione di nuovi stati, il congresso che si riunisce ogni dicembre, i suoi membri che puntualmente arrivano dalle zone più lontane. Abbraccia il nobile carattere dei meccanici e dei contadini, soprattutto dei giovani. Si adegua alle loro abitudini, ai discorsi, agli abiti, alle amicizie, all'atteggiamento che hanno di persone che non hanno mai saputo cosa si prova a stare in presenza di superiori. La freschezza e il candore della loro fisionomia, la ricchezza e decisione della loro frenologia, il pittoresco abbandono del loro incedere, l'immortale attaccamento alla libertà e la loro furia quando subiscono un torto, la scioltezza del loro parlare, la gioia che provano nella musica, la curiosità e il buon umore, la generosità, l'ardore e lo spirito di iniziativa predominante, la grande capacità d'amare, la perfetta parità fra la femmina e il maschio, il fluido movimento della popolazione, la superba marina, il libero mercato, le pescherie, la caccia alla balena, la febbre dell'oro, città circondate da moli, binari e linee di navigazione che si intersecano in ogni punto, fabbriche, vita mercantile, macchine che riducono la manodopera, il nord-est, il nord-ovest, il sud-est, i pompieri di Manhattan, il baratto Yankee, la vita nelle piantagioni del sud, la schiavitù, l'incerto protendere di mani per preservarla, il fiero abolizionismo che finirà solo quando quella verrà abolita. Per questo e per altro ancora, le loro voci. Per questo fate largo, altri finiscono, ma la Repubblica è sempre costruttiva e sempre mantiene le sue prospettive. Altri adornano il passato, ma voi, o giorni presenti, siete voi che io adorno.
o giorni del futuro. Io credo in voi, o America, poiché tu costruisci per l'umanità. Io costruisco per te, o scalpellini tanto amati. Guido quelli che decisi ed abili fanno progetti. Guido il presente con mano amica verso il futuro. Urrà per gli stati i cui impulsi semitici inviano figli sani all'epoca futura. Ma maledetto colui che si consuma in ozi e ostentazioni, senza pensare alle macchine, alle pene, a sgomenti e debolezze che va trasmettendo. Solo i grandi bardi sanno fondere popoli e stati diversi nell'organismo compatto di una nazione. Tenere insieme gli uomini con carte e sigilli o con la forza a nulla serve. Solo ciò che è principio vitale tiene gli uomini uniti, come ciò che unisce le membra del corpo o le fibre delle piante. Più che di tutte le razze e le ere, questi stati, le vene gonfie di linfa poetica, hanno bisogno di poeti, devono avere i più grandi e trattarli come i più grandi. Non i loro presidenti dovranno essere gli arbitri supremi, ma piuttosto i loro poeti. Fra tutti gli uomini, il poeta è l'uomo costante. E tutto ciò che non ha in lui, ma lontano da lui, è grottesco, eccentrico, non raggiunge l'obiettivo. Nulla che sia fuori di posto è buono, nulla al suo posto è cattivo. Il poeta assegna ad ogni oggetto o qualità la sua giusta proporzione, né troppo né poco, è l'arbitro del diverso, è la chiave, è la stabilizzazione della sua epoca e della sua terra. È il fornitore di chi necessita rifornimenti, il controllore di chi necessita controlli. In pace, per lui parla lo spirito della pace, grande, ricco, parsimonioso, che costruisce città popolose, che incoraggia l'agricoltura, le arti, il commercio, che rischiara lo studio dell'uomo, l'anima, la salute, l'immortalità, il governo. In guerra è il miglior sostenitore della guerra, usa l'artiglieria come i migliori genieri, riesce con ogni parola che dice a far sprizzare sangue gli anni alla deriva verso l'infedeltà, trattiene con fede incrollabile. Non è uno che discute, lui è il giudizio, non giudica come farebbe un giudice, ma come il sole che cadendo avvolge qualcosa di inerme, poiché vede più lontano, ha una fede più grande. I suoi pensieri sono inni di lode alle cose. Non disputa su Dio e l'eternità, egli tace. Vede l'eternità non come spettacolo, con prologo ed epilogo, ma vede l'eternità negli uomini e nelle donne. Non vede uomini e donne come sogni o polvere. Un letterato americano occupa il suo posto e spiega la scienza. Tu credi che ciò che è dimostrabile sia meno divino di ciò che è mitico? E sta dalla parte della libertà, come nell'accordo del primo giorno del primo anno di questi stati. E converge nell'anima, nel corpo vero e nel piacere delle cose. E possiede la supremazia della genuinità sulla narrativa e sul romanzo. Quando effonde se stesso, la realtà viene inondata di luce. La luce del giorno che si illumina di un riflesso più aureo. L'abisso fra il sole che sorge e tramonta si approfondisce ancora di più. Ogni preciso oggetto, condizione, combinazione, processo, ostenta una bellezza. La tavola pitagorica la sua, la vecchiaia la sua, il lavoro da carpentiere la sua, l'opera lirica la sua. Il mercante di Manhattan nel mare, col suo scafo gigante e la purezza di linee, a vapore o con le vele spiegate, risplende di bellezza incomparabile. Gli ambienti nazionali e le grandi intese del governo brillano di luce propria, come le semplici, chiare intenzioni e le azioni brillano delle loro luci. Per l'idea di perfetti individui, per l'idea di questi stati, i loro bardi precedono tutti, leader dei leader. Il loro pensiero dà coraggio agli schiavi ed esta l'orrore dei despoti. Non ha mai fine la libertà, non retrocede mai l'uguaglianza. Vivono nei sentimenti dei giovani e delle donne migliori. Non a caso le più indomite teste del mondo sono sempre state pronte a cadere per la libertà. L'uso della lingua fa il resto. Meraviglioso è il linguaggio, mirabile l'idioma inglese, lingua di uomini vitali, lingua d'insieme, energica lingua di fermezza, lingua di gente orgogliosa e melanconica e di tutti quelli che mirano in alto. Lingua di progresso, di fede, di autostima, di violenza, di giustizia, di amicizia, di abbondanza, di prudenza, di decisione, di esattezza, di coraggio. Lingua che riesce quasi a esprimere l'inesprimibile, lingua per l'età moderna, lingua per l'America. Chi vuole usare un linguaggio per l'America deve prima prepararsi, anima e corpo,
deve ben riflettere, ponderare, armarsi, fortificarsi, indurirsi, essere egli stesso pronto. E dovrà prima sottoporsi sicuramente alle mie molte domande difficili. Chi sei tu? Che vuoi parlare all'America? Hai studiato a fondo la mia terra, i suoi idiomi e i suoi uomini. Hai imparato la fisiologia, la frenologia, la politica, la geografia, l'orgoglio, la libertà, l'amicizia della mia terra, il suo sostrato e i suoi fini. Hai considerato il patto organico del primo giorno del primo anno dell'indipendenza degli Stati. Ti sei impadronito della Costituzione federale. Hai accettato la libertà come una risposta forte e assoluta a sfidare la schiavitù per la vita e per la morte. Sai accettare la libertà come una risposta forte e assoluta e sfidare la schiavitù per la vita e per la morte. Sai vedere chi si è lasciato alle spalle i percorsi e i poemi già scritti e ne ha accettati di nuovi. Sei fedele alle cose. Sai insegnare quello che la terra e il mare, i corpi degli uomini, la femminilità, l'amabilità, l'ira, gli eccessi e i crimini insegnano. Sei passato veloce fra usanze, leggi e popolarità. Sai resistere a tutte le seduzioni, follie, turbini, aspri contrasti. Appartieni a qualche gruppo, qualche scuola o qualche congrega religiosa. Sei stanco di rassegne e di critiche sulla vita. Trovi ispirazione direttamente dalla vita. Ti sei impadronito dello spirito della maternità di questi stati. Hai succhiato il latte dai seni della madre di molti figli. Hai anche tu l'antica e sempre fresca sopportazione e imparzialità. Nutri lo stesso amore per chi è temprato dalla maturità, per l'ultimo nato, per il piccolo, per il grande e per chi sbaglia. Che cosa è questo che porti alla mia America? È in sintonia con il mio paese. Non è qualcosa che è stato detto o fatto meglio prima. Questo o il suo spirito lo hai forse importato su qualche nave. È una semplice favola, solo una rima, un'ingenuità. Non hai mai oziato ai piedi di poeti politici, letterati di paesi nemici. Non pensa forse che ciò che è ormai passato possa essere ancora qui? Risponde ai bisogni universali, migliorerà i costumi. La tua opera saprà far fronte ai campi aperti e alla riva del mare. Saprò assimilarla come assimilo cibo, aria, nobiltà, mediocrità, per riapparire poi nella forza, nel passo, nel volto mio. È stato il frutto di veri mestieri, di creatori originali, e non solo amanuensi. Sa affrontare le scoperte moderne, i pesi, i fatti, faccia a faccia. Sa rispettare me, l'America, lo spirito d'oggi. Che cosa significa per me, per le persone d'America, per il progresso, per le città, per Chicago, il Canada, l'Arkansas, per il colono, lo Yankee, il georgiano, l'indigeno, l'immigrante, i marinai, i clandestini, per i vecchi stati e i nuovi stati. Riesci ad abbracciare tutti gli stati, tutti i diritti comuni degli uomini e delle donne e gli impulsi riproduttivi degli stati. Riesci a vedere, dietro ai custodi apparenti, i veri custodi che stanno minacciosi e silenti, i meccanici, l'uomo di Manhattan, quello dell'Ovest, quello del Sud, molto simili nell'apatia e nella spontaneità del loro amore. Riesci a vedere ciò che capita, ed è sempre capitato a chi temporeggia, a chi si arrabatta, all'estraneo, al fazioso, all'allarmista, all'infedele, che hanno chiesto qualcosa all'America. Cos'è questa sprezzante e ironica negligenza? Il cammino, cosparso di polvere di scheletri e di altri, buttati con rabbia lungo i bordi delle strade, e rimatori scompaiono, poesie distillate da altre poesie scompaiono, sciami di imitatori e di persone civili scompaiono, lasciando solo ceneri. Ammiratori, importatori, persone obbedienti non sono che la feccia della letteratura. L'America difende se stessa. Dalle tempo, nessun travestimento potrà ingannarla o farla nascondere. È impassibile quanto basta. Solo verso i suoi simili si muoverà per incontrarli. Se i loro poeti appariranno, andrà loro incontro e non c'è alcuna ombra di dubbio. La verifica per un poeta sarà severamente differita, fino a che il suo paese non lo assimilerà con lo stesso amore con cui lui ha assorbito il paese. Domina chi ha uno spirito che domina, ha un sapore più dolce di chi alla fine risulta più dolce. Il sangue dell'uomo forte, beniamino del suo tempo, è senza costrizioni, nel bisogno di poesie, filosofia, politica, educazione, ingegneria, di una precisa opera lirica autoctona, di arte navale, di qualsiasi arte, il più grande sarà colui o colei che contribuirà con il più grande e originale esempio pratico. Da una stirpe spontanea e silenziosa riempie case e strade.
Le labbra della gente salutano solo quelli che fanno, che amano, che soddisfano e quelli che sanno veramente. Ben presto non ci saranno più preti, il loro lavoro è finito. La morte qui è senza urgenza, ma la vita qui è un'emergenza perenne. Sono superbi il tuo corpo, i tuoi modi, i tuoi giorni. Una volta morto tu, sarai superbo. Amicizia, autostima, giustizia, salute sgombrano la strada con forza irresistibile. Dammi il compenso che mi spetta. Dammi belle parole da cantare. Prenditi tutto il resto. Ho amato la terra, il sole, gli animali. Ho disprezzato le ricchezze. Ho fatto la carità a tutti quelli che me l'hanno chiesta. Ho difeso lo sciocco e il matto. Ho donato il mio guadagno e la mia fatica agli altri. Ho odiato i tiranni. Non ho mai discusso su Dio. E ho avuto pazienza, tolleranza per la gente, ma mai tolto il cappello davanti al nulla, di conosciuto o sconosciuto. Ho circolato liberamente con la gente potente, incolta, con giovani e con madri di famiglia. Ho letto queste pagine a me stesso, all'aria aperta, le ho controllate vicino ad alberi, stelle, fiumi. Ho rimosso qualunque cosa insultasse la mia anima o mi contaminasse il corpo. Ho preteso mai nulla per me, che non abbia prima preteso per altri, alle stesse condizioni. Ho studiato la mia terra, i suoi idiomi, i suoi uomini. Sono disposto ad aspettare di essere capito fino a quando sarà maturo il gusto di me. Non rifiuto nessuno, lo spazio a tutti. Ho scoperto che mi ha cercato poi, per sempre, chi era stato con me anche una sola volta. Lo giuro, comincio a vedere il significato di queste cose. Non è la terra, non è l'America che è così grande. Sono io che sono grande, o lo diventerò, sei tu o chiunque. Sono il passare veloce tra civiltà, governi, teorie, natura, poesie e spettacoli e andare verso gli individui. In fondo a tutto gli individui. Lo giuro, nulla è buono se ignora gli individui. Il patto americano è fatto con individui. L'unico governo possibile è quello che tiene conto degli individui. In fondo a tutto la natività. Lo giuro, resterò fedele alla mia natività, pia o empia che sia. Lo giuro, nulla mi affascina se non la natività. Uomini, donne, città, nazioni sono belli solo per la natività. In fondo a tutto c'è l'espressione dell'amore per uomini e donne. Lo giuro, ne ho avuto abbastanza dei modi meschini e impotenti di esprimere l'amore per uomini e donne. Da oggi in poi seguo un mio modo di esprimere l'amore per uomini e donne. Lo giuro, in me voglio avere ogni qualità della mia razza. Di pure ciò che vuoi. Si addice a questi stati solo chi ha modi che favoriscono l'audacia e la turbolenza sublime di questi stati. In fondo alle lezioni sulle cose, sugli spiriti, sulla natura, sui governi, sulle proprietà, giuro che percepisco altre lezioni. In fondo a tutto per me ci sono io, per te ci sei tu. Se tutto ciò non avesse significato per te o per me, che cosa sarebbe allora questo per te o per me? Oh, ora vedo che questa America siamo solo tu ed io. Il suo potere, le armi, la sua testimonianza, siamo tu ed io. Le sue traversie, le barbe, l'arroganza, le scabrosità, siamo tu ed io. La sua vasta geografia, le sierre, le praterie, il Mississippi, l'Huron, il Colorado, Boston, Toronto, Raleigh, Nashville, L'Havana. Siamo tu ed io. Le sue colonie, le guerre, il patto organico, la pace, Washington, la Costituzione federale. Siamo tu ed io. Il comportamento dei suoi giovani, il dialogo, l'abito, l'amicizia. Siamo tu ed io. I suoi delitti, i furti, le bugie, le defezioni, la schiavitù. Siamo tu ed io. Il suo congresso, siamo tu ed io. Gli ufficiali, i municipi, gli eserciti, le navi. Siamo tu ed io. Le continue gestazioni di nuovi stati. Siamo tu ed io. Invenzioni, scienza e scuole, siamo tu ed io. Deserti, foreste, radure, legnaie, cacciatori, siamo tu ed io. Il continuo sbarco di immigrati, siamo tu ed io. Il naturale e l'artificiale, siamo tu ed io. Libertà, linguaggio, poesie, occupazioni, siamo tu ed io. Fallimenti, successi, nascita e morti, siamo tu ed io. Passato, presente e futuro, siamo solo tu ed io. Lo giuro. Non oso respingere nessuna parte di me. Non l'America, né alcuna parte dell'America. Non il mio corpo, né l'amicizia, l'ospitalità, la procreazione. Non la mia anima, né l'ultima giustificazione prudente. Non la similitudine,
che mi collega a tutte le identità esistenti o esistite. Non la fede, il peccato, la sfida, né nessuna disposizione o dovere verso di me. Non la proclamazione della libertà, non il plauso per gli schiavi e la condanna per i despoti. Non l'edificare per chi edifica per l'umanità. Non l'equilibrare ranghi, temperamenti, dottrine e sessi. Non il giustificare la scienza nella marcia per l'uguaglianza. Non il nutrire il sangue arrogante dell'uomo forte, beniamino del suo tempo. Lo giuro, sono per quelli che non sono mai stati domati. Per uomini e donne il cui carattere non fu mai domato. Per quelli che leggi, teorie e convenzioni non potranno mai domare. Lo giuro, sono per quelli che marciano in fila con l'America e con il mondo intero. Per quelli che insediano uno per insediare tutti. Giuro che non mi lascerò intimidire dalle cose irrazionali. Io penetrerò in ciò che di offensivo c'è nei miei confronti. Io obbligherò città e civiltà a dipendere da me. Io confronterò questi spettacoli del giorno e della notte. Io verrò a sapere se sono inferiore a loro. Io saprò vedere se non sono maestoso come loro. Io mi accorgerò se non sono sottile e reale come loro. Io mi accorgerò se devo essere meno generoso di loro. Io mi accorgerò se non significo niente quando case e navi hanno un significato. Io mi accorgerò se pesci e uccelli potranno bastare a se stessi mentre io non potrò bastare a me stesso. Io metto a confronto il mio spirito con il vostro. Voi, astri, civiltà, montagne, animali, io imparerò perché la terra è grezza, seducente, maligna e io ritengo che voi siate mie, voi bellissime, terribili, primitive forme.